Ciao a tutti e bentornati sull'Ernamo. Molti credono che imparare una lingua straniera sia un'impresa per pochi prescelti, ma in realtà è l'esatto opposto. Imparare una lingua straniera è tutt'altro che impossibile, ma richiede ovviamente il giusto approccio e la giusta metodologia. In questo video userò l'esperienza accumulata durante l'università studiando lingue straniere per insegnarvi passo dopo passo tutto ciò che bisogna fare per imparare una nuova lingua in maniera efficace ed efficiente, affinché possiate comunicare nel giro di poche settimane. Allora, la prima cosa che bisogna fare per imparare una lingua straniera è acquisire vocaboli di base. È inutile studiare sin da subito la grammatica se non si conosce nemmeno il significato delle parole che i libri utilizzano negli esempi. Imparare vocaboli di base come ciao, mangiare, bambino è fondamentale per avviarsi all'apprendimento di una nuova lingua. Per imparare vocaboli base, il mio consiglio è, a meno che non si tratti di bambini, seguire un approccio bilingue, e cioè imparare nuove parole attraverso la traduzione. Fate una lista di 50, 100, 150 parole base nella vostra lingua e attraverso un dizionario cartaceo o online, come per esempio Word Reference, traducetele nella lingua che volete imparare. Una volta fatto questo è il momento di memorizzarle e a questo proposito esistono davvero tantissime app che permettono di creare flashcard. Vi basterà fare una piccola ricerca e ne salteranno fuori a dozzine. Passo numero 2. Coniugazione base dei verbi. Una volta che avrete imparato i vocaboli di base, sicuramente conoscerete anche i verbi più utilizzati nella lingua da apprendere. Ma non basta. Per riuscire a comunicare sin da subito è essenziale però che impariate almeno a coniugare i verbi più importanti nei tempi più comuni e indispensabili, e cioè presente, passato e futuro. Avete capito bene? Per comunicare, e sottolineo comunicare, il che non significa parlare bene, vi basterà conoscere semplicemente 3 tempi verbali. Se vi state chiedendo dove trovare la coniugazione dei verbi, la risposta è piuttosto ovvia ed economica: Google. Ci sono migliaia di siti che offrono la coniugazione dei verbi di qualsiasi lingua, quindi vi basterà semplicemente digitare il verbo che desiderate e il gioco è fatto. Grammatica base. Arrivati a questo punto dovreste essere in grado di comunicare, ma ovviamente in maniera piuttosto sgrammaticata. Però, ebbene sì, il passo numero 3 prevede l'apprendimento della tanto odiata e temuta grammatica. Ma non dovete spaventarvi, perché non dovrete imparare sin da subito regole e strutture complesse. Per parlare sufficientemente bene vi basterà studiare semplicemente genere e numero, ossia come formare il maschile e il femminile o il singolare e il plurale, le preposizioni e i comparativi di minoranza, di maggioranza e di uguaglianza. Graziana, ma che stai dicendo? Sei impazzita? Solo queste 3 cose? Ma sì, questi 3 temi sono sufficienti per parlare una lingua. Poi ovviamente una volta imparati questi si potrà procedere con quelli più difficili. Passo numero 4. Ascoltare. E già siamo finalmente arrivati alla parte più divertente. Perché il quarto passo per apprendere una lingua straniera è uno dei miei preferiti, nonché uno dei più utili. Dovrete ascoltare quanto più materiale possibile nella lingua che volete apprendere. Farlo non sarà difficile, vi basterà semplicemente ascoltare per esempio la radio con il vostro smartphone mentre siete in giro o mentre vi state preparando, oppure potrete vedere la televisione, serie TV, film, show e chi più ne ha più ne metta.
chiaramente nella lingua target. Ok, lo so cosa state pensando. Ma Graziana, guardare film, serie TV e show in lingua straniera non è sempre possibile. Ci sono molte georestrizioni. Lo so, ma non disperate, ho la soluzione a questo problema. Vi basterà utilizzare un banalissimo ed economico VPN. Per esempio NordVPN, che si è gentilmente offerto di sponsorizzare questo video e di offrire a tutti coloro i quali seguono questo canale uno sconto super vantaggioso. Infatti, iscrivendovi a NordVPN utilizzando il link che vi ho lasciato nella descrizione o il codice coupon LERNAMO, riceverete uno sconto dell'81%, il che significa che dovrete pagare semplicemente 3,17 euro al mese. E, come se non bastasse, se vi iscrivete al piano da 3 anni riceverete anche 4 mesi gratuiti. Tra l'altro, NordVPN offre una garanzia di 30 giorni soddisfatti o rimborsati. Questo significa che se nei primi 30 giorni il loro servizio VPN non dovesse piacervi, potrete chiedere un rimborso totale. Ma fidatevi di me, non potrete mai trovarvi male con loro. Io, per esempio, uso NordVPN ogni giorno e navigo veloce e protetta come se fossi all'estero. Ma adesso passiamo al numero 5. Parlare. Questa può essere definita sicuramente la parte più difficile dell'apprendimento di una lingua straniera. Infatti, parlare una nuova lingua implica non soltanto la conoscenza di nuove parole, nuove coniugazioni di verbi e nuove strutture grammaticali rispetto a quelle della propria lingua, ma significa anche adattare il proprio apparato fonatorio a suoni mai usati prima, per imitare e riprodurre nuovi suoni rispetto a quelli soliti a cui siamo abituati. E come se questo non fosse abbastanza, molti trovano difficoltà nel parlare una nuova lingua a causa della loro timidezza e paura di sbagliare. A questo proposito, io e il mio ragazzo abbiamo realizzato un fantastico video dedicato proprio alla timidezza e a come combatterla e sconfiggerla. Il link lo trovate nella card e in descrizione. In ogni caso, come con tutte le cose, con la pratica si impara. Quindi trovatevi qualcuno con cui parlare, preferibilmente un madrelingua, ma non è una cosa strettamente necessaria, e parlate senza timori. E anche se sbagliate, cosa importa? Sbagliando si impara. Ma dove troviamo qualcuno con cui parlare? Se non doveste trovare nessuno con cui parlare nella vostra città, vi basterà semplicemente scaricare delle app gratuite, come per esempio HelloTalk o Tandem, che vi permetteranno di mettervi in contatto con tantissime persone in tutto il mondo che vogliono imparare la vostra lingua e sono disposte a insegnarvi la loro lingua. Comodo, no? Ma dulcis in fundo bisogna leggere. Leggere libri, giornali, fumetti, qualsiasi cosa va bene, l'importante è leggere. La lettura è davvero uno strumento estremamente importante quando si sta imparando una nuova lingua, perché vi permette di imparare nuovi vocaboli, nuove strutture grammaticali e anche nuove figure retoriche. Per esempio, potreste fare quello che io ho fatto per imparare l'inglese, e cioè selezionare quei blog e quei giornali che trattano gli argomenti che a voi maggiormente interessano. Per esempio, per quanto mi riguarda, io leggo quasi sempre blog o riviste di moda in inglese e qualche volta anche riviste di tecnologia. Mentre per rimanere sempre aggiornata sulle ultime notizie, leggo la BBC attraverso la loro app gratuita. Che ve ne pare? Bene, ma adesso non perdete tempo in chiacchiere e iniziate subito a imparare la vostra nuova lingua. Anzi no, prima di farlo non dimenticate di scrivermi nei commenti quali lingue avete già imparato e quali lingue invece vorreste imparare. Io per esempio vorrei tanto imparare il portoghese. So che ci sono migliaia di brasiliani e portoghesi che seguono questo canale.
Spero di farlo entro la fine dell'anno. Io vi saluto e vi auguro tanta fortuna con il vostro studio. Ciao ciao!